Chi c'era in prima linea quando il mondo ha preso vita? I dinosauri! E guardate che fine hanno fatto! Può un brontosauro sfrecciare con potenza per due chilometri su un tracciato in salita? Secondo me no, ma tu puoi! Con Drive Club diventerai un eroe al volante, non solo il primo a tagliare il traguardo. Perché ogni tratto di pista ti offre nuove opportunità! Finire fuoristrada la prima curva? L'abbiamo fatto tutti! Ma saranno i drifting o una chicane ad aprire la strada per la fama e la gloria del tuo club? Con uno spettacolare testa a testa! Drive Club memorizza per ogni gara i dati delle tue performance e di quelle dei tuoi amici, dei tuoi rivali e degli acerrimi nemici. Quando corri meglio di ogni altro pilota, guadagni fama per te e per il tuo club, così da migliorare sempre di più la vostra posizione. I testa a testa sono dei piccoli step che portano te e il tuo team a distinguersi dagli altri. In ogni tracciato ci sono migliaia di possibilità e ognuna di queste è esplosa al massimo delle sue potenzialità. Una corsa senza respiro sul tuo circuito preferito ti ha appena fatto scalare la classifica? Puoi organizzare una sfida da lanciare ai tuoi amici o ai club rivali. Quando riceveranno la notifica, potranno accettare e condividere con i loro contatti. In poco tempo la tua accelerata in curva potrà essere l'ambizione dell'intera community globale. Come sempre con Drive Club, la potenza sarà con te. Per ogni gara, scegli qualsiasi tipo di corsa, location, circuito, ora del giorno, velocità di giri, meteo, ampiezza del pubblico e l'auto che tutti vorrebbero. Qualsiasi cosa tu desideri. L'adrenalina e la voglia di correre ti assaliranno. Avrai bisogno di tante sfide da lanciare. Sfide e testa a testa faranno di tutte le corse un'esplosione di rombi d'auto dal gusto metallico e dal sapore di benzina. Ogni secondo sarà fondamentale. Le gare di ultima generazione non sono delle semplici corse, ma costanti campi di battaglia in evoluzione. Disegnati, creati e programmati dai giocatori per i giocatori. La rivoluzione è dietro l'angolo. Drive Club. Drive Together. Win Together.